Naufragio Annegava perso, annaspava gemendo La mano al cielo, annacquato in un ebro calderone Di amare falsità, di dolci vanità, di effimere bontà Se ne andava come il pianto d'uomo affranto Se ne andava singhiozzando nella tempesta pacellando Se ne andava a rovistare per delle vesti ricavare Dall'estasi del banchetto rapito Lo spoglio si smorzava smarrito